O nostro Signore, molte fatiche hai sopportato, sei stanco. Ma ecco, già sei approdato alla tua terra. Ecco, sei giunto alla tua città. Ecco, già sei venuto a prendere possesso del tuo scranno, del tuo trono, che per breve tratto ho custodito, ho serbato per te. I miei predecessori, coloro che per tempo sì breve erano venuti a tenere in serbo i tuoi beni, erano venuti a governare in tua vece la città di Messico. Sulle loro spalle, sulle loro tracce, ha camminato la gente del popolo. Forse che sanno, essi, quello che si sono lasciati dietro le spalle, dietro di loro. Se uno soltanto tra essi potesse venire a vedere, potesse venire a provare sconcerto per ciò che a me ora accade. Perciò che io, sopravvissuto a loro, ai nostri signori, io vedo in questo momento. Non sto semplicemente sognando. Non vedo quello che vedo semplicemente nel sonno. Non sto semplicemente sognando di vederti, perché già ho posato il mio sguardo su di te. Da 5 anni ormai, da 10 anni, ero visitato da funesti presagi. Ho rivolto il mio sguardo laggiù, verso l'ignota contrada da dove sei venuto. Ho fissato il mio sguardo tra le nuvole, a penetrare le nebbie. Questo che vedo è dunque quanto avevano detto, partendo per sempre, i signori sovrani, che saresti venuto a manifestarti alla tua città, che saresti disceso qui, fino al tuo scranno, fino al tuo trono, che tu saresti venuto. E ora tutto è accaduto. Hai sopportato molte fatiche. Sei stanco. Accostati dunque alla terra. Riposati. Va, prendi conoscenza e possesso del tuo palazzo. Da tregua alle tue pene. Che si accostino dunque alla terra i nostri signori.